Sì, adesso mi piace Giuliana, dopo sono andato su un'altra linea Fai un salto, dai Giuliana, fammi un salto, fammi vedere che salti Più forte! Ancora! Hai saputo che fai a me? Vieni qua Giuliana! Si tocca quello? Si tocca quello? Non è tuo! Non si può rubare i cuscini agli altri Vedi dov'era, metti dov'era che non è il futuro Guarda il papà! Ti stai guidando? Oh gattaccia, mettilo giù dai! Vediamo su l'altra Si Si Fa ciao zia, sono di registrare Fa ciao, sono di registrare Ragazzi, sono di registrare, fammi ciao Oh gattaccia, vieni qua! Metterlo giù dai, metterlo giù Guarda Ciao, sono dopo Grazie Non era là, eh! Era là! Portalo dove l'hai trovato! Brava! Buongiorno! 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 Brava! Buongiorno! Brava! Guarda! Guarda! Guarda che si vede la nonna qua! Guarda! Guarda la nonna qua! Hai visto? Adesso ti faccio vedere il papà! Guarda! Guarda! Guarda il papà! Lo vedi? Giuliana, guarda! Dì ciao ciò che spengo dai Dai! Dimmi di voglio tanto bene papà Ti voglio tanto bene Papà Grazie